Un lieve sforzo di immaginazione poteva lasciarne intravedere lo scheletro. Gli zigomi e le ossa delle tempie avevano una sporgenza spaventosa. L'esiguità del suo collo formava un contrasto vivissimo con la grossezza della sua testa, di cui un ricco volume di capelli neri, folti, lunghissimi, quali non vidi mai in un'altra donna. Tutta la sua vita era nei suoi occhi, che erano nerissimi, grandi, velati. La sua bruttezza era per la massima parte effetto della malattia. Certo, ella aveva coscienza della sua bruttezza. Il pensiero fisso. Quella donna volesse trascinarmi con sé nella tomba. Il vederla già consunta, già incadaverita, abbracciarmi, avvinghiarmi. Il nostro amore non era più un segreto. Levai gli occhi in volto a Fosca. D'affanno mormorò alle mie orecchie queste terribili parole. Sì, mio. Una nebbia mi oscurò l'intelletto e non ebbi forza di resistere. La malattia di Fosca si era trasfusa in me.